Primavera. Il mio viaggio con te iniziò un giorno di primavera, quando l'aria era ancora gelida e il silenzio della neve riempiva le strade. La casualità fece da contorno e, come nei miei sogni più reconditi, fu magico, come una favola e unico come l'anima che ci è concessa. Bastò uno sguardo a farci innamorare. E una parola per farci dimenticare del tempo, i secondi divennero minuti. I minuti divennero ore. La neve cadeva ancora lenta e silenziosa. Ma col primo sorriso, all'interno di quel bar, era già trascorsa una vita intera. Quella che avevo passato a cercarti e una nuova stava per iniziare. Quella che volevo passare amandoti, fino a quando la neve non cadrà più. Fino a quando il sole non brillerà più. Fino a quando le rondini non voleranno più. Fino a quando il mio cuore non avrà più la forza di battere. Fino a quando il mio cuore non avrà più la forza di battere. Fino a quando il mio cuore non avrà più la forza di battere. Fino a quando il mio cuore non avrà più la forza di battere.